Il multimetro digitale FG97 DG Fasano Tools è lo strumento ideale per effettuare una vasta gamma di misurazioni con rapidità ed efficienza. Il suo principale punto di forza è la semplicità d'uso. Grazie alla sua funzione di rilevamento automatico delle grandezze, puoi effettuare direttamente le misurazioni senza impostare il fondo scala. Piccolo e leggero, lo puoi portare facilmente con te ovunque, anche in tasca. Supporta inoltre la tecnologia NCV, che consente di rilevare la presenza di tensione, senza necessità di contatto, limitando l'esposizione dell'utilizzatore a scariche elettriche. Il multimetro FG97 DG presenta una classe di isolamento 2 ed una categoria di sovratensione 3 a 600 volt. È in grado di memorizzare i dati delle misurazioni effettuate in precedenza. Il multimetro è dotato di un display LCD. Ha inoltre funzione di autospegnimento dopo 10 minuti di inutilizzo. La luce LED posta sul retro, consente di illuminare l'area di lavoro. È dotato infine di una cover protettiva rimovibile in gomma, ed è alimentato da una batteria tipo 3A, da 1.5 volt. Il multimetro FG97 DG, vanta una serie di funzioni essenziali per la misurazione di grandezze elettriche, con un elevato grado di accuratezza. È in grado di rilevare sia la tensione continua che è alternata, e la frequenza, fino a 600 volt, con una risoluzione da 0,1 millivolt. La capacitanza. Può essere rilevata fino a 60 millifarad, con precisione da 0,001 microfarad. Nel rilevare la resistenza, lo strumento arriva a rilevazioni fino a 60 megaohm, con una risoluzione da 0,1 ohm. Il multimetro può eseguire inoltre la prova di continuità e la prova di iodi, e, come anticipato, include la funzione in CV. La versatilità del multimetro FG97 DG, ne consente l'impiego nei più disparati campi di applicazione, dall'elettrotecnica all'industria, dall'automotive FG97 DG, fino a logistica. I multimetri Fasano Tools consentono di effettuare misurazioni in modo semplice e veloce, con alti livelli di precisione, e si adattano ad ogni tipo di esigenza e figura professionale.